In Sardegna il costo medio dell'assicurazione auto è aumentato del 9,8%, portando la spesa media annua a 547 euro, circa 50 euro in più rispetto a luglio scorso. I dati provengono dall'osservatorio congiunto di Facile.it e Assicurazione.it. Tuttavia è stata registrata un'inversione di tendenza con alcune province dell'isola che hanno visto riduzioni fino al 13% su base semestrale. Nonostante gli aumenti generalizzati, le differenze tra le province sono evidenti. Cagliari è la più cara, con una media di 606 euro, seguita da Nuoro 525, Sassari 522, Sud Sardegna 480 e Oristano 468 euro. La Sardegna rimane comunque sotto la media nazionale, che si attesta a 629 euro. Cagliari è registrato l'aumento annuo più elevato, con un incremento del 16%, seguita per un soffio da Oristano. Sassari ha visto un aumento del 6%, così come Nuoro, mentre il Sud Sardegna ha avuto un incremento annuo inferiore all'1%. Il premio più basso è stato rilevato per una donna di 58 anni, che paga 45 euro l'anno per la sua Fiat 600 del 2000. Attualmente il 56% dei sardi si trova nella prima classe di merito, mentre il 27% è in una classe più alta o pari alla quattordicesima. La percentuale di auto non assicurata è del 24%.